Oh, brava, buona, porto anche lui, tanto è piccolino, allora prendo il remo, porto anche lui. Re! Re! Ma cos'è? Le ossa fatte di ferro? Re! Ma ciao! Ciao corvo! Dove state andando? Stiamo andando alla festa sull'isola. Vengo anch'io. No, ma tu devi venire volando perché non c'è più spazio. No, no, sono stanco, vengo giù. No, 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 parvo, no, no. Almeno tu, corvo, mi aiuti a remare. Io? No, sono troppo stanco. Sto qui e prendo il sole. Ma scusa, ma sei tutto nero? No, ho il becco giallo, quello prende il sole. Vabbè, porto anche lui, perché io sono brava, buona e anche forte, e porto anche il corvo. Re! Re! Allora, prendo il remo e... Re! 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 Fame! Ah sì, fame, fame, fame! Fame, fame! Fame, fame! Sì, vabbè, state calmi, adesso arriviamo sull'isola, poi vi do un po' da mangiare. No, no, fame adesso, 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 oh, vabbè. Calma. Adesso vi do un po' da mangiare, ma calma. Allora, Topolina, rovescia giù qualche nocciolina, qualche pezzo di pane, qualche crosta di formaggio, ma figuratevi gli uccellini, appena vedono tutta quella roba, cominciano a beccare uno sopra l'altro, e becca, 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 uno sopra l'altro lì, sui legni della zattera, becca, becca, un pezzo di pane, una crosta di formaggio, becca, becca, pane, formaggio, becca, becca, nocciolina, pane, becca, formaggio, nocciolina, becca, pane, formaggio, acqua, nocciolina, pane, formaggio, acqua, becca, becca, pane, formaggio, corda? Corda. Nella fretta. Pappagallo ha beccato la corda che tiene legati i legni della zattera. La zattera si apre. I uccellini, appena sentono le zampe bagnate d'acqua, volano via, senza neanche voltarsi indietro. Ma Topolina, lei... Oh, la tartaruga, ma è buona da mangiare. Sì che è buona, in brodo poi... Brodo, capo, che schifo. E cosa vuoi, mangiarla cruda? Cruda, capo, che schifo ancora per... Ma, insomma, sta zitto. Intanto la prendi, la catturi e la porti alla capanna e poi decidiamo come mangiarla. Vai a prenderla. Sì, capo. Sì, vai a prenderla. Sì, capo. Vai a prenderla. Vai a prenderla. Muoviti. Oh, sì, capo. La prendo. Va che bello, va che grosso che... Adesso la tiro su. Ma, capo. Cosa c'è? Pesa. Senti, spingila, spingila. Oh, sì che furbo che è il capo, grazie capo. Adesso la spingo, sì. Ma capo, pesa lo stesso. Senti, prendi una corda, la leghi e la trascini fino alla capanna. Ah, sì, prendo una corda. Sì, ma dov'è la corda? Capo, è la corda. E dove vuoi che sia, sulla luna? Devo andare sulla luna, capo. Senti, vai nel bosco, prendi una liana, la usi come una corda e... Oh, grazie capo, che bella idea, vado nel bosco. Nel bosco, capo. E perché non vuoi andare nel bosco? Perché è buio. E cosa c'è nel bosco? E ci sono gli spiriti al buio. Sì, gli spiriti di tua nonna ci sono, muoviti. Vabbè capo, allora vado nel bosco. Ma da solo, capo. No, con tua nonna, va bene. E finalmente il cacciatore entra nel bosco. Il capo rimane fuori a controllare che Tartaruga non si sveglia e non provi a scappare. Ma loro non si sono accorti che dietro il guscio di Tartaruga c'è Topolina, che stava dormendo, ma adesso ha sentito le voci, si è svegliata, ha sentito tutto, ha capito tutto, vuole salvare la sua amica tartaruga. Ma come fa lei, piccolina, a salvare la tartaruga da quegli esseri che per lei sono come dei giganti? Non sa cosa fare, ma vede sulla spiaggia dei pezzetti di stoffa, se li lega intorno alla vita, si fa una specie di gonnellina, di vestito, poi trova due campanellini gettati lì da chissà quale tempesta, poi, senza farsi vedere dal capo dei cacciatori, piano piano, entra nel bosco, dietro l'altro cacciatore, sale sopra il ramo di un albero, lo vede e poi comincia. Sono qui a ballare a casa.
cantare per te. Quello sente il rumore, si volta e vede il topo sull'albero che canta e che balla. Capo! Cosa c'è? Un topo! E va bene, il bosco è pieno di topi! Ma questo è strano! E cos'è, Viola? No, capo, ma canta e balla! Ma cos'è, questo ubriaco alle 6 di mattina, non sai? No, io vengo a vedere, ma se non scherzo, da uno di quegli streponi che ti giro la faccia. Dove hai visto, mo tu? Dove hai visto questo topo? Ma topo là! Ma dove? No, capo, no! Ma dove?